Al diavolo! Più in là di così non posso andare! Ricevuto. Troveremo il modo di arrivare al centro di controllo. Buona fortuna! Fohammer, chiudo! Qui ci sono più Covenant di quanto avessi previsto. Sembra che controllino l'intera regione. Sembra che queste luci si attivino quando ci avviciniamo e che ci stiano indirizzando verso l'uscita. Interessante. Le condizioni climatiche sembrano naturali, non artificiali. Mi chiedo se il sistema ambientale non funzioni bene. O se chi lo ha progettato voleva che ci fosse tempo inclemente. Qui Squadra Zulu, qualcuno mi riceve? Siamo circondati da Covenant, qualcuno mi riceve? Passo! Cortana, Squadra Zulu, ti ricevo. Cortana, quanto sono felice di sentirti, bella! Qui siamo messi male, siamo circondati dalle forze Covenant. Sto trasmettendo la nostra posizione. Coordinate ricevute, Squadra Zulu. Ricevuto, ma con tutto il rispetto, diamoci una mossa! Analisi. Guarda se Halo è un'arma. Questa valle intera deve essere il dispositivo per fare fuoco. Cortana, non vorrei sembrare un rompiscatole, ma ci serve aiuto! Dove sono i rinforzi? Ricevuto, Squadra Zulu, stiamo arrivando. È rischioso, ma avvicinarsi potrebbe permettere. Stanno arrivando, al riparo, quei carri ci faranno a pezzi! Allarme! Rilevo un carro Scorpion più avanti. Potremmo usarlo per sfondare le difese Covenant. Non possiamo respingerli di nuovo! Dobbiamo andarcene! Chiudi il becco! Un po' di spina dorsale, amigo! Siamo tutti sulla stessa macchina! Negativo, Squadra. Evacuazione impossibile al momento. Ma il capo e io abbiamo bisogno di rinforzi. Sì, dai! Master Chief, meno male che è arrivato al momento giusto. Ci serve una mano, Squadra Yankee. Collegatevi con Zulu e veniteci dietro. Affermativo, arrivato da Master Chief per prossimo modo. Maledizione! Hanno messo i corazzati di rinforzo! Guadagniamoci la paga, ragazzi! I Covenant hanno piazzato i carri a difesa del tutto. Sarà una giornata intensa. E a terra! Prendi questo!
Dobbiamo trovare i comandi e aprirla. Saranno scappati tutti. Colpiscilo! Ecco, sono pronto ai profeti. Bloccato, altre forze Covenant avvisate. Eccone un altro! Sì, già. Incredibile! Zona sicura! Continua così!
Dobbiamo salire su questa cresta. Non ho alcuna fretta di fare l'eroe contro quei cannoni, Cortana. Mantenere la posizione. Dobbiamo salire su questa cresta. Non ho alcuna fretta di fare l'eroe contro quei cannoni, Cortana. Mantenere la posizione. Cortana, squadra Zulu. Ho inviato una chiamata di soccorso con la vostra posizione. Attendete l'evacuazione dove siete. Da qui il capo e io proseguiremo insieme. Ricevuto, ok, ascoltate, la nave d'evacuazione è in arrivo. Ecco, un affronto. Eccoli! Mettetevi in salvo! La resistenza sembra aumentare. Il centro di controllo deve essere vicino. Farò a pezzi in nome dei profeti. Una perdita! Affrontiamo gli muri. Scappate!
veloci del viaggio. Analisi. Questa deve essere la sala controllo. Furbi. Guardate, Banshee dei Covenant. Possiamo usarli per volare fino al centro di comando. L'entrata al centro di controllo è in cima a quell'edificio piramidale. Portami lassù e vedrò come riuscire ad entrare. Analisi. Questa deve essere la sala controllo. Furbi. Guardate, Banshee dei Covenant. Possiamo usarli per volare fino al centro di comando. L'entrata al centro di controllo è in cima a quell'edificio piramidale. Portami lassù e vedrò come riuscire ad entrare. Ci siamo! Il centro di controllo di Halo. No! Il terminale. Prova con quello. Cortana. Stai bene? Mai stata meglio. Non puoi immaginare la mole di informazioni, il sapere, così immenso e veloce. È incredibile. Quindi che tipo di arma è? Di che stai parlando? Non devi distrarti. Halo.
come la usiamo contro i Covenant? Che barbaro! L'anello non è un bastone. È qualcosa di... molto più importante. I Covenant sapevano. È opera dei predecessori. Dammi un secondo per accedere. Ecco, l'hanno costruito i predecessori. Lo chiamavano Mondo Fortezza ed era... Aspetta. Non può essere. Oh, stupidi Covenant. Dovevano saperlo, dovevano esserci dei segni. Ehi, piano, non ti seguo. I Covenant hanno trovato qualcosa sepolto in questo anello. E lo temono. Sepolto qui? Dove? Il capitano! Dobbiamo fermarlo subito! Keys, ma Il cosa... deposito di armi che sta cercando non è... Dobbiamo fermarlo assolutamente! Non capisco. Non c'è più tempo! Esci di qui! Trova Keys! Fermalo! Prima che sia tardi!